Sei al calduccio nel tuo letto? Bene! Metti il tuo cocoro preferito sul comodino vicino a te. Chiudi gli occhi e lasciati cullare nel mondo dei sogni da questa fantastica storia. Tutto ha inizio nel regno della neve. È notte e non si sente nemmeno un debole suono. Tutto è avvolto da una candida coperta di neve e i cocoro riposano sereni. Sembra quasi di vederli, i dolci sogni che accompagnano le notti serene dei cuccioli. All'improvviso, però, l'orso polare Dru si sveglia. Ha fatto un brutto sogno e ora si sente molto, molto agitato. Così agitato che il sonno sembra essere svanito per sempre. Stanco di starsene lì, immobile e annoiato, Dru va a fare un giro per l'isola di Cocora. Che sorpresa per lui scoprire che non è l'unico sveglio! Nel regno delle coccole, la dolce gattina Luna sta leccando del latte caldo da una ciotola. «Che cosa ci fai qui?» gli chiede. «Ho fatto un brutto sogno e non riesco a dormire», dice Dru. La gattina versa anche a lui un po' di latte caldo e gli dice «Tieni, è perfetto per rilassarsi prima della nanna». Dru beve il suo latte, ringrazia Luna e si avvia verso casa, ma il sonno non arriva. Così l'orsetto va a visitare il regno della giungla. Anche qui non è l'unico sveglio. Il leoncino Dido sta leggendo un libro di avventura e non ne vuole sapere di andare a dormire. «Taho io! Secondo me ti ci vuole una bella storia», dice a Dru passandogli un libro intitolato «L'ornitorinco assonnato». La fiaba è simpatica e dolce, ma il sonno ancora non arriva. Sconsolato, Dru torna nel regno della neve e un'altra sorpresa lo aspetta. Il lupo Yuma se ne sta sdraiato sul ghiaccio a osservare il cielo. «Che ci fai qui?» chiede Dru. «Guardo le stelle cadenti. Il regno della neve è il posto migliore», dice Yuma. L'orsetto si sdraia accanto all'amico e subito una stella luminosa attraversa il cielo. «Vorrei dormire e fare dei bei sogni», pensa Dru. Immediatamente, come se la polvere magica della stella fosse scesa su di lui, Dru si sente rilassato e sereno e tanto, tanto assonnato. L'orsetto chiude gli occhi e lascia che i sogni più dolci riempiano il suo riposo.